shock quella di Meolo, dove Massimo Benetton, campione di kayak, era nato e aveva vissuto la tragedia ieri in serata nel torrente Aurino, nell'omonima valle in provincia di Bolzano. Si chiamava Alessio Campagnera, aveva 42 anni, l'uomo che ha perso la vita poco dopo le 20 della notte scorsa mentre viaggiava in sella a uno scooter a Ceggia, lascia la moglie e 2 figli. Ha preso per le braccia il ferito caduto in acqua, sostenendolo fino all'arrivo dei soccorsi. Parla il pilota di un'imbarcazione Veritas che è intervenuto per primo nell'incidente al canale della Giudecca. In provincia di Venezia mancano 400 medici e circa 600 lavoratori della sanità con altre funzioni, 70.000 prestazioni in sospeso. La CGIL lancia una petizione per salvare la sanità pubblica. Il bilancio del commercio veneziano a un anno dall'entrata in vigore della delibera antipacottiglia. Di 122 nuove attività aperte in centro storico, 90 sono nell'area sotto tutela. Grande festa a Caorle per la prima volta dell'arrivo di una tappa del Giro d'Italia. Alberto Dainese il vincitore allo sprint della 17ª tappa da Pergine a Caorle. Ha subito il primo ricovero a 13 anni. Non è stata una vita facile quella di una 71enne di Semonzo del Grappa, che però oggi ha realizzato il suo sogno: visitare Venezia in gondola. Buonasera, ben ritrovati in diretta, edizione di Venezia dei telegiornali di Antenna 3. Partiamo dalla cronaca e dallo sconcerto che ha suscitato la morte di Massimo Benetton, campione di kayak che era appunto nato e vissuto a Meolo. La tragedia in cui ha perso la vita si è consumata ieri in serata nel torrente Aurino, siamo in provincia di Bolzano. Era stato peraltro meccanico per molti anni della Pinarello. Era la sua passione da sempre, quando poteva usciva in kayak. Campione di questo sport, Massimo Benetton, 55 anni, è stato uno dei pionieri del kayak freestyle, dopo aver fatto parte della nazionale nella disciplina della discesa. Il 55enne veneziano si era trasferito da qualche tempo a San Candido. La tragedia è avvenuta la scorsa sera. L'uomo, assieme ad alcuni amici, hanno deciso per un'uscita sul torrente Aurino. Ad un tratto è accaduto il dramma. Il kayak si è capovolto. A dare l'allarme intorno alle 21 i compagni di escursione che avevano perso di vista l'amico. Sul posto sono intervenuti immediatamente i vigili del fuoco, che poco dopo hanno recuperato il 55enne dalle acque. Lo hanno consegnato agli operatori del SU M118, che hanno tentato l'impossibile per strapparlo alla morte, ma il cuore di Massimo Benetton ha smesso di battere poco dopo. La notizia ha raggiunto subito la comunità di Meolo, paese d'origine del campione e zio dell'assessore comunale Alice Benetton. Il ricordo del sindaco Daniele Pavan. Massimo Benetton era appunto un uomo solare che aveva fatto della sua passione poi anche il suo lavoro, in quanto era praticamente un costruttore di kayak e comunque amante dello sport, e il fatto ci ha lasciati tutti quanti stupiti, senza parole purtroppo, e quindi anche a nome della comunità intera meolese rivolgo alla famiglia Benetton le condoglianze più sentite. Il paese si è stretto al dolore della famiglia, che in queste ore si è recata a San Candido per le formalità di rito. L'amministrazione comunale, ha spiegato il sindaco, è a disposizione per qualsiasi necessità. E si chiamava Alessio Campagnera, aveva 42 anni, l'uomo che ha perso la vita poco dopo le 20 di ieri mentre viaggiava in sella a uno scooter a Ceggia. Stava percorrendo la curva all'altezza di Villa Loredan Franchin di Pradi Levada quando, per causa in corso di accertamento, ha perso il controllo del mezzo uscendo di strada e finendo contro un muro. Vani i tentativi di rianimazione. Sul posto si sono recati anche i carabinieri. Campagner lascia la moglie e 2 figli. Ha afferrato per le braccia il ferito caduto in acqua, sostenendolo poi fino all'arrivo dei soccorsi. Parla il pilota di un'imbarcazione Veritas, intervenuto per primo dopo l'incidente acqueo nel canale della Giudecca. L'ho preso per le braccia e nel momento che lui si è staccato la sua barca è affondata, quindi è stata una questione di un paio di secondi, ma alla fine è andato tutto bene. Uno scontro tra una chiatta e un mezzo di trasporto che ha la peggio e affonda nel canale della Giudecca. Sono circa le 8 del mattino quando Cristiano Bonora, detto Doge, pilota di Veritas in quel momento in servizio, si trova davanti all'incidente e si accorge subito che una persona è finita in acqua e ha bisogno d'aiuto, come racconta lui stesso a Venezia.com. Ho notato una ressa tra barche ferme
e una barca che stava per affondare, ho visto tanto fumo bianco ed era il fumo del motore della barca che stava affondando e non so se c'è stata una collisione, però ho visto che c'era una persona in acqua che aveva bisogno di aiuto immediato. Sulla dinamica dell'incidente indaga la Capitaneria di Porto. Ciò che è importante è che non ci siano state conseguenze gravi alle persone, grazie alla prontezza di Bonora. Non c'era molto tempo, allora mi sono avvicinato e gli ho detto al signore in acqua di spostarsi verso il lato della mia barca. Io sono sceso, bene, l'ho sostenuto finché è arrivata la barca di sommozzatori che alla fine l'ha recuperato e tirato a bordo. 30 secondi che però secondo me sono stati basilari per la sua vita. Eccolo Cristiano Bonora detto Doge mentre sorregge la persona in acqua in attesa dei soccorsi. Lo si vede in questo video ripreso con un cellulare da un condominio. Un gesto rapido, deciso, di quelli che fanno la differenza, di persone che fanno la differenza quando se ne presenta l'occasione. Stavo andando verso la mia zona che avevo in affidamento e in quel momento mi sono fermato perché ho visto che c'era un problema e questo è stato giusto così. In provincia di Venezia mancano 400 medici e 600 lavoratori impegnati nella sanità. I dati sono stati resi noti dalla CGIL. Basta tagli alla sanità pubblica. La CGIL di Venezia scende in campo con una petizione dall'emblematico titolo "Tu tagli, io firmo", in cui si chiedono maggiori finanziamenti alla sanità pubblica, più assunzioni e salari adeguati a chi ci lavora. Promossa in tutta la provincia, la petizione parte dalla denuncia di un presente definito preoccupante. Ci sono più di 40.000 prestazioni in galleggiamento, cioè prestazioni che non vengono erogate. Per questo noi chiederemo alle cittadine e ai cittadini, alle lavoratrici e ai lavoratori, ai pensionati e alle pensionate del nostro territorio di firmare per chiedere una chiara inversione in tendenza e investimenti veri e reali, concreti nella sanità pubblica del nostro territorio. Tra chi guarda con maggiore preoccupazione ai problemi della sanità ci sono gli anziani, una fetta di popolazione in aumento nel veneziano e che per l'80% può contare solo su meno di 1.000 euro al mese di pensione. Aumentano le liste d'attesa. Le permanenze nei pronto soccorso sono diventate lunghissime, in più nella sanità territoriale si cominciano a vedere carenze strutturali nella presenza dei medici di famiglia. La CGIL chiede a governo e regione un piano di assunzioni e di adeguamento dei salari per scongiurare migrazioni del personale medico verso la sanità privata. La situazione è drammatica del personale all'interno dell'US 3 e l'US 4. Mancano oltre 1.000 lavoratrici e lavoratori, di cui oltre 400 medici e oltre 600 del comparto. Questa grave carenza di personale sta provocando una mancata risposta nell'erogazione delle prestazioni sanitarie. Una retribuzione adeguata è chiesta anche per i lavoratori degli appalti, generalmente donne part-time impegnate in pulizie, ristorazione e anche servizi di CUP e segreterie di reparto. In questo momento c'è una scarsa presenza di lavoratori, quindi di fatto servono risorse umane. E come poter portare le risorse umane all'interno degli ospedali che possano fare queste mansioni? Attraverso delle retribuzioni adeguate. Intanto oggi a Pellestrina è stata inaugurata la nuova elisuperficie del soccorso aereo del SUEM 118. L'elicottero del SUEM 118 atterra a Pellestrina nella nuova elisuperficie nella rete del soccorso aereo, un investimento di circa 500.000 euro del Servizio Sanitario Regionale. Sappiamo quanto sia importante i servizi di emergenza e urgenza, soprattutto per località come queste, che poi sono località turistiche, località che hanno bisogno di avere dei presidi che diano questa garanzia di sicurezza, sia per chi ci abita ma anche e soprattutto per i turisti, insomma per quando abbiamo i mesi di forte affluenza. Con questa elipiazzola concludiamo quella che è appunto un po' la rete dell'emergenza urgenza. Nel corso di questo 2023 le missioni dell'elisoccorso in provincia di Venezia sono state 64, 26 delle quali in urgenza, ad oggi un solo intervento a Pellestrina. Il 2022 registra invece un bilancio complessivo di circa 260 missioni degli elicotteri del SUEM 118, sempre nel veneziano, di cui più di 150 per soccorso d'urgenza, 6 di queste sempre lo scorso anno qui a Pellestrina. Nella spiegazione del dottor Paternoster, ecco come avviene il soccorso del SUEM in elicottero.
Allora, la centrale operativa ha ricevuto il codice d'allarme, attiva il primo elicottero, che è quello di pertinenza territoriale, che è quello di Padova. L'eventualità è che, come capita spesso, è che sia fuori in altre missioni, quindi abbiamo in seconda battuta quello di Treviso che arriva qua, però il soccorso è prestato dal 118 di Pellestrina, quindi di Venezia, che per primi arrivano sul paziente, prestano i primi soccorsi, per poi, se un paziente è grave, si mettono in contatto con la centrale e decidono dove portarlo, fanno un rendezvous qua con l'elisoccorso e poi l'elicottero lo porterà all'ospedale hub più pertinente. La nuova elisuperficie di Pellestrina, omologata per l'atterraggio sia diurno che notturno su un'area concessa in utilizzo per 30 anni dal Comune di Venezia. Il taglio del nastro con il sopralluogo del direttore generale della ULSS Serenissima. E questo è un investimento che la Regione ha fatto per garantire equità a tutta la popolazione della Regione e in particolare di questa isola e delle isole vicine che naturalmente, visto anche il disagio per arrivarci, soprattutto in condizioni particolari di emergenza, devono essere seguite con particolare attenzione. In città, a Venezia, la delibera anti-paccottiglia non ha frenato le aperture di nuovi negozi, ma ne ha semmai alzato la qualità. È un interesse internazionale. Firenze è stata la prima per dire a chiederci la delibera, perché sicuramente l'aspetto è uguale di tutti i centri storici importanti. Non solo in Italia, la delibera antipacottiglia ha compiuto un anno attirando interesse anche al di fuori dei confini nazionali. Si tratta di quel provvedimento con cui il Comune ha posto un argine al proliferare di attività commerciali di scarso livello nelle zone di maggior pregio di Venezia città. La delibera non può essere retroattiva, non si possono cioè chiudere negozi di paccottiglia già aperti, ma dalla sua entrata in vigore un anno e un mese fa non si possono e non si potranno aprire nuovi negozi se non con determinate caratteristiche di decoro e di utilità per i cittadini. A Venezia hanno aperto circa 130 attività nuove. Delle 130 attività nuove devono sostare nella nuova delibera e quindi significa che devono rispettare codici Ateco ben precisi, con norme di qualità, di decoro per Venezia. L'artigianato è entrato con forza di nuovo nelle zone principali di Venezia, dove abbiamo avuto tantissime nuove aperture. Secondo l'assessore Sebastiano Costalonga, ideatore del provvedimento, le nuove aperture di negozi dell'ultimo anno testimoniano come la delibera antipaccottiglia non ha nuociuto al commercio cittadino, ne ha alzato il livello e ha anche fermato quell'attività di continui cambi di proprietà di negozi che erano un lasciapassare per diverse infrazioni. L'evasione era altissima e nella delibera si vede benissimo come interviene in maniera proprio forte. Passiamo con una riduzione del 90% in meno di attività apri e chiudi. Non possono più fare apri e chiudi perché una volta che chiudono non possono più riaprire perché devono sottostare al regolamento, quindi sono stati fregati. Adesso ci fermiamo per un rapido break, tra poco parleremo del Giro d'Italia. Eccoci di nuovo in diretta, edizione di Venezia dei telegiornali di Antenna 3. Apriamo la pagina sul Giro d'Italia che è arrivato in Veneto e nel Veneziano. È Alberto Dainese il vincitore allo sprint della 17ª tappa del Giro d'Italia, partita da Pergine Valsugana fino a Caorle, 197 km battuti al fotofinish Milan e Matthews. Una vittoria che non cambia per ora la classifica del Giro, con Thomas che mantiene la maglia rosa. L'ultima vittoria al Giro per Dainese era stata in Emilia-Romagna nel 2022, come detto al fotofinish, in una Caorle gremita di appassionati e tifosi. L'arrivo poco dopo le 17, 10 km del comune coinvolti dalla carovana del Giro, ad attendere Dainese al traguardo anche il presidente del Veneto Luca Zaia. E allora andiamo proprio a sentire dalla voce del vincitore qual è stata l'emozione di vincere in casa. Alberto Dainese, un padovano che vince la 17ª tappa qui a Caorle. Te l'aspettavi? Quando hai capito che potevi vincere? L'ho capito dopo l'arrivo, perché non è stata una giornata facile e appunto ho sofferto parecchi i giorni scorsi con l'influenza intestinale. Oggi era la mia tappa, la tappa di casa, ci tenevo molto a far bene e ho tenuto duro i giorni scorsi solo per arrivare qua e sperare di stare
in modo decente per fare la volata, quindi vincere in casa è bellissimo. Ieri non eri proprio in condizioni ottime di salute? No, è già dal sabato scorso che ho sofferto tantissimo. Domenica sono arrivato un'ora dal vincitore con le lacrime, quindi non è stato facile. Ieri un'altra giornata terribile, non riuscivo a mangiare e avevo lo stomaco sottosopra ancora. Stamattina mi sono svegliato un po' meglio, sono riuscito a dormire prima di tutto, quindi ho detto alla squadra di voler provarci e ringrazio anche la squadra e Maris che ha dato la possibilità di fare la volata a me. In volata chi hai temuto di più? Sicuramente Johnny, non sapevo bene dove fosse e appunto quando l'ho visto ai 200 metri sulla mia sinistra pensavo di essere battuto e mi sono schiacciato sul manubrio e cercando di essere il più aerodinamico possibile perché le gambe erano già esplose e è bastato per vincere. Da domani si cambia musica, la montagna potrà stravolgere la classifica. Sì, domani si ritorna nel mio caso a fare gruppetto, ma abbiamo ancora Andreas che può far molto bene, e adesso è ottavo in generale, ma ha già vestito una maglia, ha dimostrato che può vincere una tappa, quindi speriamo di far bene di nuovo. E questa 17ª tappa che già dal mattino è stata festeggiata da residenti, commercianti, tra pranzi, brindisi e tanta euforia. Siete felici? Arriva il Giro. Benissimo, guarda, sono così contento, guarda che... Fino il cuore, mi trema tutto quanto, mi trema ragazzi, sono felicissimo. Grazie Giro d'Italia, grazie per loro, guarda, abbiamo aperto come si dice qua, un festone, si può dire, grazie Giro d'Italia. C'è tanto fermento. Sì, un paese in movimento. Siamo contenti che Caorle ospiti questa importante manifestazione. Il clima è bellissimo, tutti felici, il Giro porta allegria, il Giro porta... Affari. Porta affari, ma porta allegria più che altro. Ho scoperto che porta veramente felicità come. Sì, al Giro! In attesa del Giro intanto si cucina qualche pietanza. Abbiamo preparato un po' di verdura ai ferri, salsiccia, coppacollo, petti di pollo e il pranzo in famiglia. E il pranzo in famiglia, diciamo. Viva il Giro allora! Pranzo in compagnia nell'attesa che arrivino. Avete organizzato una bella festa in casa con tanto di biciclette dipinte di rosa. Certo, ho organizzato una festa con gli amici e parenti e le ragazze hanno fatto questa bicicletta in rosa con l'addobbo dei fiori bianchi, ovviamente rosa. Tutto per il Giro. Chi arriva secondo lei tra i primi? Tra i primi Roglic da solo. Anche se non è un velocista. Da dove viene? Da Sastino di Venza, provincia di Venezia. Il friulano, Milan. Da dove viene? Da Caorle. E qui da questa mattina presto? Sono venuto a curiosare prima per vedere quello che non si vede in TV e adesso mi sono messo qua con mia figlia vicino al traguardo. Contento di essere qui? Sì, oggi sì, devo essere felice, mi accontento di vedere una tappa dopo tanti anni sono andato anche l'anno scorso, però al traguardo non sono mai venuto, sono veramente contento di essere qua oggi. Un'emozione grande, il simbolo dell'Italia è questo e come dice il nostro governatore Zaia, non c'è Giro senza Veneto, non c'è Veneto senza Giro. Number one, number two, ciao, viva il Giro d'Italia! Davvero una grande festa. Ora andiamo al sogno divenuto realtà invece della signora Roberta. Un giro in gondola a Venezia sorseggiando il mojito. Vediamola. Eccola Roberta Garbin, 71 anni. Arriva in Piazzale Roma poco prima delle 11 per realizzare il suo sogno più grande, quello che desidera da sempre, visitare il capoluogo del Veneto, Venezia. Era il mio desiderio. Cosa le piace di Venezia? Piazza San Marco. Venezia con i suoi simboli la affascinano da sempre. Ecco allora che il suo sogno si trasforma in realtà facendo prima un giro in gondola. Roberta adora anche i gondolieri e seduta nel salotto buono della città finalmente può anche sorseggiare il suo aperitivo preferito. È il mojito. E si realizza il sogno di Roberta. Evviva!
Una vita difficile questa di Roberta. Nata a Simonso del Borso del Grappa a 13 anni, viene ricoverata in una struttura a Milano, da dove però dopo un po' scappa per ritornare dalla sorella Giuliana nel suo paese natale. Quindi da qui le cure in una nuova casa di riposo, stavolta a Valdobbiadene. È il 1972, Roberta ha soltanto 20 anni. Oggi, dopo aver perso la sorella, morta da poco, il suo sogno è diventato reale grazie al consigliere regionale Razzolini, che ha saputo della sua storia. È uscito un articolo su una rivista locale e quell'articolo l'ha letto in realtà mio papà, che ha detto perché non esaudire questo desiderio, visto che la signora ha molto piacere. A Venezia con Roberta anche il primo cittadino di Valdobbiadene. Questo desiderio viene esaudito oggi e la signora Roberta è molto emozionata, però siamo tutti emozionati perché tutti ce la ricordiamo nei suoi 50 anni spesi in casa di riposo. Finalmente oggi Roberta ha realizzato lo sperato giro in gondola a Venezia, sorseggiando il suo mojito. Su queste belle immagini noi ci fermiamo, adesso le previsioni del tempo, come sempre poi l'edizione di Treviso. A voi tutti una buona serata, arrivederci. Bentrovati al meteo. Dopo la variabilità portata dal passaggio di un impulso instabile, il tempo migliora, anche se non è esclusa ancora qualche pioggia. Il dettaglio di giovedì 25 maggio. Sul Veneto avremo una nuvolosità irregolare alternata a schiarite. Avremo frequenti annuvolamenti associati a qualche probabile precipitazione, specie sul Veronese, ma localmente anche sulle Alpi. Andrà migliorando con il passare delle ore. Temperature stazionarie, minime tra 12 e 17 gradi, massime tra i 23 e i 27 all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli, Venezia e Giulia. Anche qui tempo più stabile con ampio soleggiamento e cielo sereno o al massimo poco nuvoloso. Temperature minime sui 15-16 gradi, massime invece intorno ai 24-27 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove la mattinata vedrà rovesci e temporali piuttosto diffusi, poi con il passare delle ore in attenuazione. Temperature minime intorno ai 14-16 gradi, massime sui 25 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci.